La voce di un poeta. La voce di un poeta è come una pistola, fa scruscio e poi inda lo scirocco vola, scoprecchia l'altarelle comunente e condanna la malvagità della gente. Il astuta lo fuoco, smuove coscienza, stringe luciato come un filo di lenza, t'ammargia tesorure come si piove, s'assetta le punge, fa quello che vuole. La voce di un poeta non tiene confine, corre per le vie come sangue dalle vene, acchiane scende le trazzere della vita e vive tra le labbra spugliate dalle dita. È un pensiero diverso tra figlio e padre, è smercare le pensieri di certe politici ladre, è schifiare una giornalista che ha fatto sparetà, è una lama potente che ti taglia a metà. La voce di un poeta è aria di canciamento, è una tramontana di luce sciusciata dal vento, è una scritta di mano che ne riporta la pace, è un grido di denunzia che firma e non tace. La voce di un poeta è una pasata pennuate, è dire che tu che si pensa era manza boate, è lasciare postere un pezzo di cerevello o posto di una spada o di un mantello. La voce di un poeta è una gran camorria che ne piglia, ne ammutta e ne santolia, stale tu prezioso che chiamiamo poesia. Lo falare di mia nanna. Una sta casuzza chiusa come una boatta di salde salate, mi ci trasferia con mia nanna e con mia nanna dall'estate. E sti giorno che infilo a chiave e dopo tanto tempo ci traso, mi sento sciantuleare la pelle e mi manca bruciato. Tra brolazzo e puzza del rinchiuso vi un falare cioreato, solo solito, un tocco come ieri è sempre appezzato. Lo ridì un cordo a mia nonna mentre voce lava e canta, o ci studia lo surure a mia nanno col ritorno da campagna. Lo rivio assoppato di farina pastata con le sue mani per cambiare un forno e infornare scacciate pizze e pane. O mentre bresciata si studia la fatia fino a tarda sera e s'addormisce a seggia picchi susuta di prima mattina. Da sto falare c'è solo le lacrime per menanno di menanna, a saggizza, le carezze, le consigli sciaureate di lavanna, la risata quando mi faceva coraggio a dire sempre avanti, lo sanno delle mere nocchie che mi si infettava con le guante. Sento una caloria dentro cuore che mi adduma e spampa quando penso alla sua partenza e a quanto mi manca. A nostalgia ad abbracciarla mi rende triste e allafannato mentre continuo a parlare sto falare mezzo sfardato. Ma vicino ci passo l'ireta e poi lo scippo dallo chiovo, mi chiudo l'occhio e la memoria mi piglia il relo volo. La mia anima chianciolia è vagante d'amore e di risetto, mi scende una lacrima e stringo sto falare allo mio petto. Cerco con orto a Gesù e alla Vergine Santissima Maria per pregare sto dolore lassato di sta grande nonna mia, e prego a Ida di pigliare come cammino con valia